L'amministrazione comunale di Pescara rende omaggio alla memoria dei 9 martiri di Colle Pineta che immolarono la loro vita per la libertà l'11 febbraio del 1944 con una cerimonia davanti al cippo che ricorda il loro sacrificio nei pressi dell'Istituto Comprensivo Pescara 7. I partigiani della banda Palombaro, traditi da un delatore, furono condannati a morte da un tribunale militare. Tre loro compagni vennero graziati e condannati ai lavori forzati. Alla commemorazione ufficiale hanno preso parte tra gli altri il sindaco di Pescara Carlo Masci, il sindaco di Chieti Diego Ferrara, il prefetto di Pescara Giancarlo Di Vincenzo, la dirigente scolastica Rossella Di Donato, rappresentanti delle forze dell'ordine, delle forze armate e delle associazioni combattentistiche d'arma. Due sindaci uniti, Chieti e Pescara, per non dimenticare. Sì, perché queste manifestazioni, queste celebrazioni servono proprio per tramandare ai nostri giovani una storia drammatica che è quella del Novecento, in cui le passioni sono diventate violenze e hanno attraversato i più profondi abissi della crudeltà. Dobbiamo trasmettere ai nostri giovani la pace, la concordia, la serenità, ricordando questi momenti e ricordando i martiri che si sono sacrificati per la nostra libertà, per la vita che oggi conduciamo, in cui quelle violenze sono lontane e devono rimanere lontane per sempre. E questo sindaco è un luogo simbolo. Sì, questo è il simbolo perché qui furono trucidati quei 9 giovani uomini partigiani da parte dei nazisti, di cui molti erano di Chieti, addirittura 2 fratelli di 20 e 23 anni, fratelli Grifone. Pensiamo solamente al dolore di una mamma e di un padre veder morire 2 figli in quell'età giovane, giovanissima. Come diceva il mio collega Carlo, è stata una delle pagine più oscure, più orribili della nostra storia italiana. E questi 9 cipressi che sono stati piantati rappresentano le loro vite nella nostra memoria, perché la memoria di questi orrori ovviamente deve far sì che non si ripetano più in tutta la vita, anche se dobbiamo essere sempre vigili.